Musica Bravo Mauro, posizioni, regà Un 7, Cervo Ottimo Bravo Massimo Non fa mucchiare Non fa mucchiare Buono, dai dammela Cervone, destra Cervone, largo Buon tiro Eeeeeee Bravo, bravo, bravo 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 Meru André ce la tiene Ehh Buono Captere, capere Buono, buono, buono Buona, buona. Buona, buona. Buona, buona. Bravo! Bravo! Sì! È successivo! Ma c'è il capitano che saluta il telefono, non fa fatica a contattarlo, ma io se riconosco non vedo il stesso problema, voglio dire. È 9 e mezza, però a te ve la confermo a speciale. Fuori, dove è? Fuori, dove è? Fuori, dove è? Marca fuori. Entra! Mani, occhio a lui che riparte! Come vuoi? Supero! Supero! Oh, bello! Bello! Cazzo! Bravo! Bravo! Dai, lei è sbloccato! Treppe che sta a partire! Non scappare, Cermone! Non scappare! Una piatta matta! Non si riporti via all'uomo! Vai vicino, vai vicino e guarda a noi! Giù, giù! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai! Sì! Lure con la fortuna, va bene! Guarda come l'ha fatto lui, ufficialmente, quindi è go! Però è assurdo! Oh, sì, mi stretto! Marca lo da dentro a fuori! Bravo! Vai! Prendilo, prendilo! Signo adesso! Occhio a te parte, beh! Marco è tuo, beh! Non ti passa a fare, recupera! Corri! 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 A me! A me! Vi apri! A me! No, no, no! Esalti, senti il cuore in portaballa! Esalti! Peppe, vai! Parti, parti! Parti, però! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Peppe! Vai, Peppe! Vai, Peppe! Inizio! Bravo! Vino a partita! Si stacca, De Tezanti! Dov'è lui? Qua dentro, poi rientri! Guarda uno, non rientro! Guarda! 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 Rientra! Esci! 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 Bravo, Simo! Bravo! Esci! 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 Pagatia! Lo segui! Esci! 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 Mannaggia! Esci! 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 La caparbietà del capp su questo gol! Esci! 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 sono in tre ore sono in tre occhio ognuno ha il 2 ognuno ha il 2 occhio bravo bravo Giuseppe dai e vai bravo Giuseppe un attimo scusa bravo con due fa guarda qua guarda qua guarda qua dai ragazzi guarda qua guarda qua ma si dai scaleri scaleri guarda che brucio lascia guarda qua occhio dai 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 è così dai è così